έκαμε την Καντιά. Τι έκαμε. Τι έκαμε. Ήρθαμε να γύρωμε πως είναι το χωρίο και τώρα τον Χριστιανό. Τι ζήνω ούτε. Απόσπες τα σύρα δόρμου καούδε ούτε. Έχω να παταπάσκω μου στο σπίτι μου γιατί εγώ πάω να σιωμισώ βιάτα στο σπίτι μου και τώρα να φάω σήμερα. Έφαγα ούτε γιατί δεν είχα το καιρό να πάω και κοντο φέρρο. Εσύ είσαι πως είστε. Εσύ έφαγες καλά. Βιάτα καλά, όλα τα πράγματα τι έχεις στο καλύτερο είναι καλά. Τούτοι οι κόσοι και στο καλύτερο σου βάλει. Γυναίκα, κούνετε. Κούνω, κούνω. Α, μάνε, μάνε, μάνε. Μάνε. Φάγετε. Έφαγα, είπα, αλάτι, σπομί με τα λάτι. Σπομί με τα λάτι. Μάνε. Πάνε κουλόγιο, μάνε, μάνε, καλό, καλό. Ένα λίγο ασιάλα. Άλλο. Άλλο, στο σκόρτο. Στο σκόρτο. Ένα σίσιτι. Uno spicchio. Ένα σίσιτι, μάνε. Μάνε. O plen poniene se sanche. Se sanche me vede una porpatio. Voto den sonni de una porpatise. Non potete una porpatite voi. La viaggio e viaggio a che posto sta campi. Se scafi c'è. Se scafi metà podia. Allora. Sai potenito pedì quando ero un figliolo io a Peri. Oh, lavoravo, quanto lavoravo. Tutto è netto stavro ti addasce di Zoimbo. Questo è l'incrocio che ha cambiato la mia vita. Ogni sabato, ogni domenica, partivo con il motorino per andare prima a destinazione alla montagna. Bastava vedere un panorama oppure sognare le persone che andavano alla Madonna della Montagna percorrendo quelle strade, vedere i cavalli, le mucche libere, un senso di libertà infinito. Percorrendo sempre la solita strada che mi faceva fare Puzzi, Santa Venere, Embrisi, Bagalati, Roccaforte del Greco, Rogudi, Corio di Rogudi, Bova, Casali Novo o altri paesi, ho deciso di cambiare strada e sono arrivato qua. La prima volta sono andato verso su, la settimana dopo sono sceso. Dopo pochi chilometri ho capito che non sarei arrivato in nessun posto e sono andato verso lì. Il paese ti compare all'improvviso dietro una quercia, una visione bellissima, pensi che non ci sia nulla, invece c'è un paese. La mia famiglia arrivava a 45. 45. 4 figli, 18 nipoti, 23-24 pronipoti. Dico che un caso sempre aperto. Ne via da nitto. Tu spiti ceddi, ma ti ingardia megali. La casa è piccola, mo lo correrandi. C'è ne che credi a sta porta. Non avevi chiave sta porta, è vero. È vero. Manco di nitta, Clivo. Manco di notte chiudete. No, manco di notte. A casa si parlava, da quando siamo nati, il padre e la madre parlavano greco. Quindi, se dovevamo fare un lavoretto o qualcosa, dicevano fai questo, ma greco. E quindi abbiamo preso la stessa lingua. Io ho girato sempre la vita, ma mi ho trovato sempre bene. Perché? Ogni giorno che spuntava la mattina per me era uguale. Io ero segno di... Il male non l'ha creato Dio, lo crea l'uomo. E allora, quando comincia a costruire per lavorare la terra, bisogna
non mettere spine sulla terra, mettere grano, cose dolci nella vita, che passa, si sciala, mi guarda, mi mangia, mi piglia, mentre con la malignità non regna niente. Arrivo in piazza, in quel posto lì c'era un signore che stava preparando la legna probabilmente per cucinare e mi ha parlato in greco di Calabria. Quelle parole mi hanno colpito, ricordo che il pelo si è rizzato, Lotirico e Aespilà, si è andato su e già mi aveva già preso questa sonorità, questo lingua nuova, ecco, questo modo di parlare. Poi sono andato su al Teatro Greco e guardando il panorama ho avuto l'impressione di essere stato sempre qui. Torno e inizio ad avere contatti con Leo Cangiurraci, il signore che aveva il bar. Quindi la mattina presto arrivavo col mio motorino, mi toglievo il casco e iniziavo a fargli delle domande, come si dice questo, come si dice quest'altro, la piccola frase. Man mano che sono andato avanti ho preso un quaderno con i righi di terza elementare e ho iniziato a scrivere in dialetto, perché in dialetto la composizione è molto simile in greco di Calabria, e me la facevo tradurre. E in questa piazza, man mano che girava il sole, visto che venivo nel periodo estivo, giravamo anche noi. Ed è nato un amore che mi ha portato più che ad amare la lingua, che è bellissima, a conoscere ed apprezzare gli anziani del posto. Rita, da dove mi aiuto? Cano mia cacchetta. Mi ammunga. Mi ammunga, ti tocca il tempo di molto, Otto, te la giovane non saprà mandare. Mi angordedda, Mane. Toscini, ine, iatavua. Iatavua? Vulbova. Iatavuvia. No, toscini, ine, iatavua. E mi, vanno, mi angordedda. Stizoi. Nella vita. Nella però vita, stizoi. No. Ah, quindi toscini è per. Yatavua. Yatavua. Per Yatavusulia. Yusulia, ma. Non Yatavusulia. Ah, Piboia, corda. Sì, mamma. Tovusuli di. Andra di Chitologo. Tovusuli di Chitacerta. Giusto, l'uomo, perché si riconosce dalla parola un po' di corno. E mi dico me otto. E doicami. Questa piazza è stata la mia scuola. Hanno collaborato tutti, anziani, giovani, meno giovani. E la lingua mi ha dato la possibilità di dire cose che in quel momento capisco solo io, quindi non ho nessuna remora a dirle. Cose belle, che certe volte esternare dei sentimenti diventa un po' complicato, si rischia di cadere nella banalità. Quello che ho capito io girando i paesi, ad esempio questa parte è bellissima, è stato un ostacolo per me, il genitivo accusativo, me lo ha detto Leo, in dialetto è più facile, Leo lo ha detto a me, ho anche evitato il troncamento perché venisse più chiaro, Leo muto ipe, vieni a baciare chi? A baciare me, non a me, quindi elan a me filise. L'uso del congiuntivo, l'imperativo, anche perché non è che io sapessi cosa fosse un imperativo o un indicativo. Parlavo perché la lingua l'ho imparata, ma non è che conoscessi a fondo la grammatica. Quando si usa l'imperfetto, quando si usa il passato remoto, la metatesi consonantica, quando si uniscono delle consonanti, ad esempio N più C cambia, si scrivono ugualmente nello stesso modo ma cambia la fonetica. Le differenze linguistiche fra vari paesi usando un verbo e alcuni sostantivi. Plateguo, plateggo, platego. Io sono elettricista e mentre faccio le tracce io non vedo più il muro. Inizio a pensare in greco di Calabria. La giornata scorre e non me ne accorgo. E parlo da solo, nella mia testa. Quando dici che ti danno una cosa, su donno è una brava, denechi si denedi. Piatto. Perdo gli aspiti, lo pigli e mando vai per la casa. Bravi. Era meno. Bravo. Che c'ho la carapimeno. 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 Una lingua è cultura.
chi impara una lingua in maniera sterile, conosce delle parole, sa comunicare, sa parlare in maniera schematica, forse anche meglio di me, ma entrare dentro la comunità, vorrei poter dire parte, e mi auguro che un giorno io lo sia, significa abbracciare una cultura, un modo di vivere, un modo di essere, un modo di pensare. E questo modo di pensare ha cambiato, non in maniera radicale, ma anche il mio modo di vedere le cose, il mio modo anche di pormi con la gente. Sono arrivato qua da stupidotto, non sapevo nulla, nessuno mi ha mai deriso. Abbiamo riso per i miei errori a Crepapelle, ma nessuno mi ha mai deriso, nessuno mi ha fatto vergognare. E questo ha fatto sì che io tornassi con la serenità che potevo dire qualunque strafalcione che sarei stato solo corretto. Lasciare se vuole andare in casa. Sai tutta? Sai tutto il ricco. Il che co, come ude. E lì con lì, toma attenno. Ma su, noi piace, volendo glossa, non di chi mi piace su. E pigliai tutta la glossa della lingua vostra. Ha avuto la buona volontà e io altrettanto mi sono messo con lui e gli ho fatto produrre, gli parlavo il greco e poi lo spiegavo in italiano. Ecco, e se no come faceva lui a imparare il greco? Non lo poteva imparare mai. Una volta che io gli parlo greco, lui me lo spiega poi in italiano, lui mi ha fregato la lingua. Oddio, se ancora ce ne vuole. E chi una perase? Una perase? Una passessi che roba come. Deve passare tempo. Sogno talvolta in greco di Calabria, sempre come so, e mi vengono fuori parole che io in italiano non avrei mai saputo dire, anche per vergogna, perché io posso sempre, non fraintendetemi, dire una cosa bella. In italiano c'è il blocco, in greco gliela posso dire, non mi capisce, quando poi mi sento pronto gliela traduco. Ego suoniri, ascivopriti, cevigni, tie porpatinne a pano stammo. Dei afto ego denivrata pramata sustrogulla, e guacua manacò e nangalò fuori a spricome stamattia. Io ti ho sognata scalza e nuda che passeggiavi sulla spiaggia, tuttavia non ho visto le tue rotondità, non ho guardato le tue curve, ma ho solamente avvertito un piacevole vento fresco tra i capelli. E per la mia moglie, io tinghi me camù. E in italiano non sarei mai stato capace. Ho fatto degli appunti di viaggio per la mia famiglia nel giorno in cui loro vorranno imparare questa lingua, dopo eristeri vuvò e minenistico, nel giorno in cui capiranno che sono più greci di me.